Mondiali e Olimpiadi sono un'occasione unica non solo per la portata degli eventi, ma anche e soprattutto per le opportunità di rilancio del turismo nel Bellunese. Una rinascita, insomma, che deve passare dal miglioramento dell'offerta ricettiva montana. L'Europa, tramite la Regione Veneto, ha messo a disposizione appositi bandi di sostegno attraverso contributi al 40% a fondo perduto. Il Veneto ha investito per la provincia di Belluno quasi 30 milioni, che hanno generato investimenti per 100 milioni di euro. A darne conto così sembra l'inizio di una nuova storia per la ricettività bellunese. E invece, manco a dirlo, gli imprenditori del settore lamentano difficoltà. Il motivo? Il problema è che tanti di questi albergatori, imprenditori che investono sono in attesa delle autorizzazioni, per esempio dei loro comuni. Mi rendo conto che in montagna ci sono comuni anche di piccole dimensioni che hanno difficoltà a smaltire le pratiche, ed è per questo motivo che noi abbiamo dato una proroga di questi termini per permettere a questi albergatori di presentare le carte. Insomma, ancora intoppi burocratici che rischiano di far saltare il banco, perché i fondi sono sì cofinanziati dalla Regione Veneto, ma sono europei e perciò vincolati. Dobbiamo rendere conto all'Unione Europea e quindi a un certo punto vanno spesi. Se non si spendono il rischio è di perderli. E allora l'appello di Caner è rivolto principalmente ai comuni. Chiedo ai sindaci di fare una task force sul territorio, di dare precedenza alle pratiche di questi albergatori, perché se non vengono impiegati questi soldi nel termine che ora abbiamo già prorogato, entro quel termine noi siamo costretti purtroppo a non impiegare più il denaro, e sarebbe un peccato perché significa perdere risorse sul territorio.